la terza no l'ho fatto un strazzo la terza sette ma adesso se è più lì è pulita si ho chiuso ma che ti si alza dopo bravo bravo io l'ho fatta ieri andiamo a fare quella adesso qua ti voglio e dove sono caduto io ieri anche qua si è caduto te oltre no ieri no cazzo qua ti fermi disgrazia no no lascia un po' che va bene io qua che era un piccolo giorno non rientra troppo facile ecco un po' che vert anche se non è andata non c'è riva non c'è riva, sgarla sotto prova a scendere Ciri in teoria bisogna andare su lì e poi fare questo e non c'è riva laio da sopra non c'è riva è questa che rompe i coglioni no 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 questa l'ho fatta perchè non riesco a riva su ah ti vedi su dritto